Bella a tutti ragazzi io sono Capgey64 e oggi siamo in un nuovo video Nello scorso video abbiamo fatto il gran premio, abbiamo fatto il trofeo uovo Come vedete ho 3 stelle perchè ho rimediato ovviamente E oggi siamo in un nuovo episodio con Mario Kart E oggi faremo il trofeo guscio e io ho deciso di usare browser Non chiedetemi il motivo, uso questo kart Ah no, faremo il trofeo crossing, ok, mi sono sbagliato io, scusatemi Eeeh, si, uso abitante perchè è di Animal Crossing Ad Animal Crossing io non ci ho mai giocato Vabbè, vabbè Vi ricordo di iscrivervi al canale, di attivare la campanella, di lasciare un bel like E di condividere il video così il canale diventa più grande Avrò più iscritti Ne ho 7 Mi sta piacendo Trofeo crossing Baby Park Ok, adesso mi concentro alla perfezione È come quello del trofeo uovo che abbiamo fatto lo scorso episodio È uguale ma corta diciamo, cioè è più veloce Molto più semplice del provisto Come sono terzo Ok Cioè in pratica devo fare solo dei giri e basta Cioè niente di che E' visto siamo già Però sono 7 giri No Ok No Mi ha superato uno, non so chi Perché mi lanciano solo a me? Mi sa Inkling Che mi aveva superato Vediamo Credo di sì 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 Solamente che poi è un casino Non si capisce Niente Oh mio dio Mi sta per Attaccare il Banzai Bill Veloce Cerchiamo di non perdere Siamo al sesto giro No perché l'ho fatto Non dovevo farlo La bomba Faccio esplodere tutti Ok Questo è l'ultimo Vediamo se ci riusciamo No Sta arrivando il coso Se mi becca la fine Oh mio dio Ok Ce l'abbiamo fatta Primi Questo circuito Giuro che è stato un casino Non importa Andiamo avanti Nello scorso Episodio Ho fatto schifo Veramente Ero Disconcentrato Trofeo crossing Terra del formaggio Seconda corsa Oh magari l'ho fatto Troppo presto No Ok ho fatto bene No Incling Tu non mi supererai mai Tutto formaggio Ok Stiamo attenti Perché quello va a caso Poi ti becca Andiamo Ne due No va bene Non importa Moneta Perché moneta Non voglio la moneta Se è possibile Si può fare questo No Non è possibile Fare questo Però vabbè Ho superato un po' Anche se Incling Mi ha soprato Lassopra c'è una scorciatoia Oh no Ok Mi sa che qui arrivo In un'altra E vabbè Due banane in mezzo Ok Sono quarto E' solo il primo giro Quante banane però Ok Ora Concentriamoci E cerchiamo di arrivare Primi Siamo secchi Eh si Però Ma sto scemo Mi ha rubato I L'oggetto Al fondo E là c'è un guscio verde No Baby Luigi No No Tu ancora No Lo scorso video Mi ha fatto arrabbiare Tantissimo Avevi vinto Tu Ok Stavolta Facciamo bene Andiamo subito E facciamo La derapata Ecco Se avete un fungo Potete andare lì E volare Però io Non ce l'ho Quindi non posso Non posso volare Speriamo di Di avere un fungo Nel prossimo Così vi faccio vedere La scorciatoia Speriamo che non ci arrivi Quello che sto pensando Non lo voglio neanche nominare Sennò arrivo poi Ed è la fine Vediamo che ci possiamo fare Io mi tengo Il guscio verde E il E la banana Non dirmi che sta arrivando Quello che sto pensando No Sono molto lontano Da Inkling Guardate la mappa Madonna Ok Abbiamo vinto Beh Almeno oggi Ci sta andando bene Non Non Inizio a cantare vittoria Perché poi Ci sopra Ci abbiamo fatto Ancora primi Ok Magari possiamo avere Tre stelle Ok E prossima corsa Siamo a 6 minuti Di video Trofeo crossing Bosco Dromo Speriamo di Non cadere qua Cerchiamo di Giocare bene Se sto in silenzio Lo sapete già Il motivo È inutile che ve lo dico C'è Fuffi Avrei potuto usare Anche Fuffi Però No perché sono andato qui Non importa Ok Ci sono i tipi timidi Ok Beh l'acqua Ci manda più veloce Quindi Ci conviene Andare dove c'è l'acqua Prendiamo questo Ok possiamo evitare Il guscio blu In caso Riii Stavo per cadere L'ho usato Ancora Sto sei serio? Io odio i gusci Rossi Oh Fuffi Non vale No Adesso per colpa di Fuffi Siamo terzi Andavamo bene Andavamo bene Adesso gioco serio Ok Fuffi è prima Non possiamo Mandarla avanti Solo noi possiamo andare avanti Oh mio dio Mi voleva far scivolare Mentre io stavo atterrando Brutto No L'avrei Sarebbe stato bello Oh l'ho colpita Che colpo di fortuna Ora se mi superano C'è un motivo Perché l'ho fatto Mi arriva lo stesso Ma dai Ma non potevo Arrivare più Boh Ok Cosa Perché i problemi Iniziano adesso Ok Ora starò un attimo Zitto Perché sarò Molto concentrato Ok C'è un fungo Molto bello Cerchiamo di non fare La figura Dello schifo E cerchiamo di recuperare Tutto quello Che abbiamo perso Per colpa di un guscio Blu Non l'avrei colpito Uh e si gode Ma il guscio verde C'è Ha colpito Ok Ah sto per dire Eh sì Cosa stavo dicendo Sì Che il guscio verde Ci sta dando Un po' di fortuna Colpito Fofi Due volte E Nel momento giusto Direi Cioè Abbiamo Abbiamo vinto Perfetto Dai Sono soddisfatto Che oggi Stiamo giocando Stiamo giocando bene Non come Come lo scorso episodio Che abbiamo giocato malissimo Ma proprio male Però Non importa Prossima corsa Che è L'ultima Speriamo bene E che cos'è Trofeo crossing Animal crossing Proprio la mappa ideale Della vetante Vabbè Una Ho paura di Di perdere qua Però non importa Andiamo No ho sbagliato male Sono ottavo Sono settimo Ok Ho sbagliato io Il turbo iniziale Non importa Ok possiamo recuperare E E a Sequenze Quindi Sì Devo Sbrigarmi Non posso Prendilo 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 Non l'ho preso Perché sono scemo No Il fuoco No No ho derappato Troppo Fuffi Ti odio No mi colpi Dai Perché colpisce me L'ho detto Che l'avrei vista male Questo Ok Cerchiamo di Giocare bene Forse starò zitto Perché sarò ben Concentrato Colpiscelo Colpiscelo L'ha colpito Mamma mia Che king Allora andiamo Potrei fare Questo Ok Va bene Prendilo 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 Stavolta sto fermo L'ho preso Visto che L'avrei preso Ok Tu muori Perfetto Siamo Primi Ok Manca Una Un gira Basta Dai Ok Buon peso Com'è Cos'era Una zucca No Non credo Non mi ha Sare No Ok Andiamo avanti Cerchiamo di Giocare bene Mi so che Questo mi ha Dato velocità Si mi ha Dato velocità Il frutto Preferito Di Yoshi Prendilo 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 E Abbiamo preso No Dai No Adesso mi esce Ma non potevi arrivare Prima Non ci vedo Adesso non ci vedo Più niente Dai no Per colpa Devo girare Per di qua Giusto Si ok Speriamo di Non arrivare Secondo Perché non mi va Di rifarlo Ok Ok Non canto Vittoria No Sennò Questo scemo Mi super Ce l'abbiamo Fatta Tutti e quattro I percorsi Primo Beh Abitante Mi ha dato Fortuna Ok Va bene Molto rilassante La musica E va I risultati Finali Siamo A 12 Minuti Tra 3 2 1 0 Ecco Ecco L'idea 10 Minuti Aspettiamo Carica Va beh L'abbiamo visto Trofeo Animal No Trofeo Crossing 3 stelle Perfetto Perfetto Ok mi sa che qui è il momento di concludere l'episodio Ok Quindi Nella prossima Episodio di Animal Crossing No Che Animal Crossing Di Mario Kart Faremo il trofeo Guscio E poi ce ne manca la banana Ce ne mancano pochi Stiamo per finire il let's play Così va bene E poi Basta E Ci vediamo Bella raga